confessione i campi sono inondati dal sole meridiano si allungano ondulati tra i gruppi d'alberi dei casali le diverse graminacee la sega da matura il grano dorato l'avena verdolina e il trifoglio verde scuro formano un gran mantello striato ondeggiante e morbido sul ventre nudo della terra in cima a una collinetta una fila di vacche che pare interminabile allineate come soldati alcune ritte altre sdraiate ruminano o brucano il trifoglio d'un prato largo come un lago sbattendo le grandi palpebre sotto una luce di fuoco due donne madre e figlia camminano quasi ballonzonando una dietro l'altra in uno stretto sentiero tracciato tra le biade verso quell'esercito di bestie portano tutte e due un secchio di zinco tenuto lontano dal corpo da un cerchio di barile a ogni passo il metallo colpito dal sole sprizza scintille abbaglianti non parlano vanno a mungere le mucche appena arrivano poggiano i secchi in terra si avvicinano alle prime due ne fanno alzare a forza di zoccolate sui fianchi l'animale salza pigramente prima sulle zampe davanti poi solleva a fatica la groppa che pare più pesante per l'enorme mammella di carne bionda e ciondolante le due maliguar come altre volte madre e figlia stanno in ginocchio sotto la pancia delle vacche con veloci movimenti di mano strizzano il capezzolo gonfio che ad ogni pressione schizza nel secchio un filo di latte mentre le due donne passano da una mucca all'altra sino alla fine della lunga fila quando hanno terminato di mungerne una la fanno scostare mettendola al pascolo d'erba fresca poi tornano indietro con lentezza appesantita dal carico del latte la madre avanti e la figlia dietro ma questa all'improvviso si fermò posò i secchi si sedette a terra e scoppiò a piangere la madre che non la sentì più camminare si voltò e rimase stupefatta ma che hai la figliuola celeste una ragazzina coi capelli rosso carota le gote abbronzate picchiettate di lentiggini come se avesse ricevuto in faccia gocce di fuoco mentre faticava sotto il sole piagnucolò col tono di un bimbo messo in castigo non ce la faccio più a portare il latte con un sospetto la madre prese a fissarla ripete ma che hai celeste accasciata tra i due secchi si coprì gli occhi col grembiale e disse mi pesano troppo non ce la faccio la madre ripete per la terza volta ma che hai la figlia disse in un gemito credo di essere incinta e si mise a cinghiozzare la vecchia poggiò a sua volta il suo carico così sballordita che non riuscì a parlare alla fine balbettò sei sei gravida svergognata ma com'è possibile i maliguari erano puntadini ricchi piene di quattrini onesti rispettati furbi e potenti celeste sussurrò eh credo proprio di sì purtroppo la madre spaventata guardava la figlia a terra e piangente davanti a lei dopo qualche attimo gridò incinta incinta e dove t'è successo eh porcona e celeste sconvolta dalla paura mormorò credo che sia successo nella dirigenza di polit la vecchia allora cercò di capire di indovinare di sapere chi avesse potuto combinare quel guaio alla figlia se fosse stato un giovane ricco e a posto si sarebbe cercato ad aggiustare la faccenda e non sarebbe stato poi un gran male non era celeste la prima a cui fosse capitata una cosa simile ma era seccata ugualmente per via delle chiacchiere e della loro posizione allora chita ridotta in questo stato porcona chiese ancora una volta e celeste decisa a confessare tutto balbettò credo proprio che sia stato polit allora la vecchia malivar fuori di sé dall'ira si buttò addosso alla figlia e prese a picchiarla con tanta furia che la cuffia le scivolò dal capo gran pugno in testa sulla schiena ovunque celeste completamente distesa tra i due secchi che un po la riparavano s'era soltanto riparata la faccia con le mani le vacche sorprese non pascolavano più e si erano girate a fissarle coi loro occhioni l'ultima mugì e tese il muso verso le due donne dopo aver picchiato sino ad avere l'affanno la malivar si fermò esausta e cercò di capire quel che era accaduto polit ma com'è possibile come hai fatto col cocchiere della dirigenza sei matta o t'ha fatto una fattura quel buono a nulla celeste sempre distesa a terra lunga lunga sussurrò con il viso tra la polvere non pagavo la corsa la vecchia normanna capì tutte le settimane mercoledì e il sabato celeste andava al paese a portare i prodotti della loro fattoria polli panna uova partiva alle sette con due grossi panieri infilati alle braccia in uno c'erano i latticini e le uova nell'altro i polli se ne andava sulla via maestra ed aspettava la corriera per i vtò posava in terra la sua merza e sedeva sull'orlo d'un fossato mentre i polli col becco corto e appuntito e le anatre col becco largo e piatto infilando il capo tra le stecche di giunco si guardavano attorno coi loro occhi tondi stupidi e stupiti dopo un po' con un mezzo franco per tre chilometri di percorso e quando non aveva spiccioli le pesava anche di più e non sapeva decidersi ad allungargli una moneta d'argento un giorno al momento di pagare gli domandò da una cliente fissa come me dovreste prendere solo sei soldi solo sei soldi bellezza ma voi valete molto di più celeste insisteva vi do più di due franchi ogni mese e allora rustando il ronzino lui gridava via voglio contentarvi viaggio gratis per una festa lei allora domandò ingenuamente che vuol dire una festa polit si divertiva tanto che gli venne la tosse a furia di gridere una festa vera per diana per il maschio e per la femmina su e giù su e giù e senza la musica allora lei capì diventò rossa e dichiarò a quella festa io non ci vengo signor polit ma lui non si arrese e si gritò a ripetere sempre più divertito ci verrete bellezza è una gran bella festa maschio e femmina e da quel giorno tutte le volte che lei pagava le chiedeva allora quando la facciamo questa festa ci scherzava anche lei e rispondeva oggi no signor polit ma sabato di sicuro d'accordo a sabato bellezza celeste aveva calcolato che in due anni aveva pagato la bellezza di 48 franchi e 48 franchi in campagna non si trovano di certo per la strada calcolava che nei prossimi due anni sarebbe arrivata a quasi 100 franchi e così un bel giorno era una bella giornata di primavera ed erano soli nella diligenza quando polit le domandò secondo il solito allora quando la facciamo questa festa le rispose quando volete voi signor polit polit non si stupì e scavalcò il sedile posteriore mormorando tutto contento lo sapevo lo sapevo che ci saremmo arrivati il vecchio ronzino bianco si mise a trotterellare così delicatamente che pareva ballasse stando fermo sordo alla voce che di tanto in tanto si levava dal fondo della diligenza su bella dai su bella dopo tre mesi celeste si accorse di essere incinta aveva raccontato tutto alla madre piangendo e la vecchia pallida di rabbia le chiese quanto hai risparmiato in questa maniera celeste rispose quattro mesi sono otto franchi l'ira della contadina si scatenò senza ritegno e buttandosi di nuovo addosso alla ragazza la picchiò la picchiò finché ebbe fiato poi si tirò su gliel'hai detto che eri incinta no non gliel'ho detto e perché perché forse quello lì era capace di farmi pagare un'altra volta la vecchia rimase pensierosa poi riprese i secchi e disse avanti alzati e cammina dopo un breve silenzio aggiunse e non dirgli niente finché non se ne accorse almeno guadagniamoci altri sei mesi celeste si rialzò tutta lacrimosa e spettinata e gonfia di botte si rivise in cammino con passo pesante murmurò si capisce che non gli dirò niente grazie grazie grazie